Già mai imporrò al mio cuore di non amarti e di non viverti, perché esso lo dace, mi solo montagisce, felente innamorato di te, mia musa, mi obbligo del tuo a non amarmi, perché se quest'amore pulserà per costrizione o per pietà, non sarà vero amore. L'amore non conosce impedimenti, non svanisce sul comando. Quando uno dei due si allontana, l'amore è un isola, un ancor di salvezza, al riparo della tempesta, la stella di ogni anima persa. L'amore è un bacio senza respiro, che non teme il tempo, non teme di essere giudicato nel giorno del giudizio. Se su quest'amore non sarà mai decisa la sorte, non ci sarà mai giorno, ma solo notte. Se quel che ho scritto non ti avrà toccata, allora io ne son verso per ti, avrò mai scritto e nessuno ti avrà mai amata.